Sono Bill. Io Tom. E siamo i gemelli più famosi... ...al mondo? No. No, uscino! Uno, due, tre, prova. Uno, due. Cowlitz uno e Cowlitz due. Siamo uguali. È vero. Ma diversi. Roma e il Bayern! Sasso, carta, forbici. Riguardo allo stile, abbiamo gusti diversi. Direi che il mio è più da... MC Cowlitz da Hollywood. Adulti. Voglio quello, voglio quello. Per questo ho una carta di cui Tom non sa niente. Adesso capisco tutto. Sasso, carta, forbici. La festa sta arrivando! Sei diventato così noioso. Ho una famiglia. Devo dividermi. Tesoro. Ehi. Ciao. Non abbiamo mai litigato come quest'anno. Molliamo tutto. Il mio percorso è molto diverso. L'ho visto soffrire e vorrei vederlo felice. Ho dovuto nascondere la mia sessualità per anni. Ma è bene. A volte, Temo possa diventare troppo pesante. La mamma si preoccupa sempre. Pensi che lavoriamo troppo? Sasso, carta, forbici. Una piastra per Buffle. Al tempo di qualità. C'è aria buona? No. No? No. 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 No.